Siamo pronti al gran finale, dovete sapere che poi nonostante delle scaramucce a volte si può essere d'accordo oppure no, però poi ognuno per le sue grandi competenze ha un suo curriculum, come Carlo che è un grande giornalista, come Luciano Moggi che però ha vinto e tanto, ha vinto alla Juve e ha vinto al Napoli, perché non va ricordato, non va mai dimenticato che Luciano ha vinto anche qui a Napoli. Allora, invito Maria Silvia Malbone sul palco, Paola Mercurio, siamo ai saluti finali. Io devo ringraziarvi perché questo è il quarto anno di gol show, è stata una bella stagione, siamo partiti quattro anni fa con il Napoli in Europa League, alla seconda stagione in Champions League, alla terza il Napoli ancora in Europa League ma vinse la Coppa Italia, quest'anno ancora Champions League, l'agurio che faccio alla città, a tutti voi, a tutti noi e che l'anno prossimo ci ritroviamo qui al Palapartenope, alla Casa e la Musica per festeggiare lo Scudetto. Grazie a tutti, grazie, grazie davvero. E allora tutto l'anno con noi la redazione di gol show Gigi Ermetto, Gigi Ermetto, ci ha regalato dei momenti strepitosi quest'anno di comicità, il nostro Simone Schettino. Il capo allo sport della Gazzetta dello Sport Napoli e Campania, il capitano di gol show, Mimmo Malfitano, ci ha dato sempre in anticipo le chiavi di lettura del mercato, di come si vince, di come si diventa vincenti, ci ha detto anche che lui forse Benitez non lo prenderebbe. E io lo voglio ringraziare per essere venuto spesso e volentieri a gol show, Luciano Moggi! Ed ancora sono strafelice perché l'avevano corteggiato in tanti, perché lei era stata al calcio Napoli come capo della comunicazione e tutte le televisioni la volevano. Però lei è una che oltre a essere brava, ha un grande cuore, non ha dimenticato e ha detto no, io vado solo a gol show, solo a Canale 9. Monica Scozzafava! Lui a volte è irriverente perché ci mette il cuore, è il nostro matador Carlo Alvino! Carlo Alvino a gol show! Pensate, 511 presenze da capitano con la maglia del Napoli. Lui è uno che non ha mai pensato ai soldi come fanno in tanti, il vero capitano è lui, Beppe Bruscolotti! E poi, e poi, e poi, quando sapete che io collaboro con la redazione sportiva di Mediaset, però quando un collega è bravo, è bravo e non devi avere l'invidia perché lavora in un'altra azienda. E lui è bravo, bravo, bravo. Maurizio Compagnoni! E poi scusatemi, ma io sono proprio contento perché ho avuto modo di conoscere, oltre che una bravissima artista, una donna bellissima, siamo tutti e due sagittari. Ho scoperto in Ramona una persona meravigliosa. Ramona Badescu! Grazie! Grazie Ramona! Grazie! Vieni qua, vieni, vieni! Poi, quest'anno ho avuto due compagne di viaggio meravigliose! E allora le salutate voi! Vi diamo appuntamento all'anno prossimo! Paola Mercurio! Grazie! Grazie a tutti! Grazie, grazie davvero! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Chiediamo l'anno prossimo! Raul Swing Orchestra! Grazie, grazie! Grazie mille per i saluti finali! Io voglio salutare i musicisti, quindi un grande applauso alla chitarra Gigi Ricciardi, alla tromba Gino Martinelli, al sax Paolo Guerriero, il grande maestro e arrangiatore Marco Mussomeli, alle tastiere! Grazie mille per i saluti finali! Ever since you wanna whisper in my heart Every day I wanna linger to your friend Ever since you want for your clinger Every day I wanna wish you that I love you Good evening, my miss, kiss me goodnight Buonasera, señorina Buonasera Every word you wanna whisper in my heart Ever since you wanna drink Buonasera Within your arms you wanna drinker of your life Ever since you wanna whisper to your clinger Every day you wanna break your hand For your trouble I have to roll to your ranger Someone hold a loss for your finger Every since I wanna whisper when I love you Good evening, my miss, kiss me goodnight The soul of the trumpet in the sax Hoi hoi Marie In your arms I'm longing to be Oh, tell me Tell me you love me Ever since you wanna whisper and have to show me Hoi hoi Marie Hoi hoi Marie Hoi Marie Hoi hoi Marie In your arms I'm longing to be The final Oh, tell me Tell me Tell me you love me Hoi Marie Hoi Marie Grazie a tutti All'anno prossimo Grazie per essere stati con noi Buonanotte a tutti Goal show Grazie Questo programma è offerto da